Ciao ragazzi, stasera siamo da Si Sazi Chi Può e andremo a provare un piatto unico nel suo genere, almeno qui a Palermo, probabilmente anche in Italia. Un piatto che unisce due pietanze, le fonde e le fa diventare una cosa unica per il palato e anche a vedersi. Si chiama Pizza Burger. Un doppio strato di pane pizza con pomodoro e mozzarella nello strato superiore e che racchiude al suo interno un succulento hamburger, formaggio svizzero, gorgonzola, scaglie di grana e lattuga. Dal punto di vista coreografico, il top. Sono Immo, un fanatico del cibo. Nella mia vita ho assaggiato di tutto, dal dolce al salato, dall'aspro al piccante. E ora ho intrapreso un appetitoso viaggio per scoprire i luoghi di Palermo dove il cibo fa da protagonista. Non sono un mangione professionista, ma un ragazzo normale con una fame da lupi. Sì, questo è il mio giudizio definitivo. Questo è Immo vs Food. Ovviamente io me ne sono preso uno con il gorgonzola, non potrei essere da meno. Ho deciso di mangiarlo come se fosse una vera e propria pizza, cioè con forchetta e coltello. Basta, ho cambiato strategia, non morsio niente. È spettacolare, una cosa del genere, una genialata. E reinventi di fatto due pasti e li metti in un unico pasto e fai felice una persona come me. Questo tipo di serata, ovviamente organizzata specificatamente 2 volte a settimana, mercoledì e giovedì, prima era solo il giovedì, ti permette con solo 10 euro di prendere uno di questi pizza burger, un antipasto e una bibita. Spesa media da sabato sera, a parte che è giovedì, però ok. Allora, ho pappato questo bellissimo e buonissimo hamburger innovativo di ultima generazione, italo-americano. Andiamo a snocciolare i voti. Bontà. Era poi il mio cervello gorgonzola, qualcosa di paradisiaco, 4 stelle e mezzo. Rapporto qualità-prezzo. Diciamo una cosa. Viene organizzata una serata specificatamente dedicata a questo menù. 10 euro, che è vantaggioso per il cliente, il quale si gode a sua volta questo pizza hamburger, che non è assolutamente niente. Data anche la bontà del pasto, si merita 4 stelle. Andiamo a servizio. Ci hanno trattato molto bene, quindi diamo un punteggio che potrebbe risultare non elevato, ma direi il motivo: 3 stelle e mezzo. Il motivo del 3 stelle e mezzo è perché, data l'elevato afflusso di persone di clientela, hanno dovuto ripanificare, quindi si è lievemente perso un po' di tempo tra l'antipasto e il pizza hamburger. Per il resto il servizio è stato ottimo, servito nel modo in cui dovrebbe essere servito, sul tagliere, caffè alla fine, quindi 3 stelle e mezzo. Varietà, 3 stelle, dovrebbe risultare basso all'apparenza, ma non lo è, perché dobbiamo ovviamente associarlo a quanta scelta c'è. Soltanto 4 tipologie di pizza hamburger. Questo non significa che sono poche, ma significa che potrebbero farne di più. Anche ne basterebbero altre 3 e già verrebbe una maggiore scelta e anche maggiore possibilità da parte del cliente di sbizzarrirsi, per un totale di 15 stelle.